Ben ritrovati all'ultima edizione del giorno del TG Flash di New Sicilia. Resta aperto il caso della morte di Francesco Biagiotti, il 54enne che si è tolto la vita a settembre 2020 nel reparto di psichiatria dell'ospedale civico di Partinico in provincia di Palermo, dove sarebbe dovuto essere sorvegliato a vista. A stabilire la continuazione delle indagini è stato il GIP Marco Gaeta, che ha accolto l'opposizione presentata dai congiunti della vittima contro la richiesta di archiviazione del procedimento penale formulata dalla Procura di Palermo. Arrestato un uomo a Vittoria in provincia di Ragusa che non si era rassegnato alla fine della relazione con l'ex convivente, minacciando ed aggredendo fisicamente la donna con condotte reiterate nel tempo. A seguito dei ripetuti comportamenti persecutori e le numerose denunce della vittima, l'uomo è stato posto ai domiciliari per i reati di maltrattamenti e lesioni aggravate. Un incidente stradale si è verificato nel tardo pomeriggio su un ponte di Licata, in provincia di Agrigento, alla foce del fiume Salso. Il bilancio è di 2 feriti rimasti coinvolti in un violento schianto tra 2 auto. Gli automobilisti sono stati soccorsi dai sanitari del 118 e trasportati al pronto soccorso dell'ospedale San Giacomo d'Altopasso di Licata. Fortunatamente i 2 non sarebbero in pericolo di vita. Sul posto, oltre all'ambulanza, si sono recati anche i poliziotti di Licata che hanno effettuato i rilievi per determinare la dinamica del sinistro. L'ARS ha approvato le variazioni di bilancio della manovra da oltre 420 milioni di euro predisposta dal governo Schifani. Confermate tutte le principali misure proposte dal governo, a partire dai fondi destinati ai comuni, ai quali vanno 48 milioni di euro, e ai liberi consorzi che riceveranno 4 milioni per contrastare l'effetto del caro bollette. Per la spesa sanitaria sono stati accantonati 250 milioni di euro per dare seguito a una sentenza della Corte Costituzionale. Alla contrattazione collettiva del personale della Regione sono stati destinati quasi 29 milioni di euro, mentre per il fondo contenziosi sono previsti 44 milioni. Questa era l'ultima notizia, il TG Flash ritorna domani mattina alle ore 10. Buona serata. Procar, centro assistenza autorizzato BMW e Mini, adesso anche BMW Motorrad, via George Marshall 7, Mister Bianco, Catania.